Amici di Fanner, buonasera a tutti. L'ottava giornata della Serie A2 si affrontano alla Stella Azzurra la Lazio e i senza nome, i ragazzi di casa, per continuare a volare, gli ospiti per tentare lo sgambetto. Cerca il controllo Asta, marcato l'avversario, palla giunge a Crielesi che si allarga sulla destra, prova il destro e c'è la grande parata di Fruggero. Palla intercettata dalla Lazio che cerca di avanzare, ma c'è un fallo e calcio di punizione per la squadra di casa. Della Ciana sul punto di battuta, il sinistro, la palla in mezzo e c'è il vantaggio della Lazio dopo una deviazione fortunata, dopo la punizione di Della Ciana. 1-0 per i biancocelesti. Crielesi in mezzo al campo, supera un avversario, punta la porta, il destro e la parata plastica di Fruggero. Sul pallone sciuto per i senza nome, il destro e la palla è di poco fuori. Angolo per i senza nome, battuto adesso, lunga la traiettoria, rincorsa da Fattori che in mezzo a due giocatori sul lungolinea, la palla in mezzo e Napoletano di piatto appoggia dopo l'uscita sbagliata di Silvestri. Il pareggio dei senza nome lo sigla Napoletano. Riparte la Lazio dall'out sinistro, il pallone in mezzo per Asta che controlla e con il destro batte Frugiero per il vantaggio dei biancocelesti con il destro di Asta. 2-1. Riparte il senza nome ma intercetta Asta che punta la porta, salta un avversario davanti al portiere, il tocco sotto ed è il 3-1 della Lazio. Bellissimo gol ancora di Asta con il pallonetto davanti al portiere. Rinvio di Silvestri per la Lazio, controlla Asta con il destro, vede la porta, il destro! Ed è un gol incredibile da parte di Asta, il 4-1 per i laziali e la tripletta del numero 9, che bomba! La Lazio ancora che controlla in mezzo al campo, palla lunga, sbaglia il rinvio, il senza nome, contrasto, poi c'è Crielesi sulla destra che converge verso il centro, appoggia in mezzo e Asta di piatto, devia per il 5-1 della Lazio e il quarto gol del numero 9, la serata di grazia di Asta. Breglia riparte sulla sinistra, appoggia in mezzo per Sciuto che vede la porta, il destro e la grandissima parata di Silvestri in calcio d'angolo. Parte l'angolo dei senza nome, mette fuori il difensore biancoceleste per Alfonsa che dal limite prova il sinistro decisamente alto, ma arriva il fischio finale, non c'è più tempo. La Lazio continua la striscia positiva e batte per 5-1 il senza nome. Cambiata la voglia sicuramente di vincere e la consapevolezza di quelli che sono i nostri mezzi. Sapevamo che potevamo fare un gran campionato, eravamo partiti male e un po' per il cambio di allenatore, un po' per la voglia che è tornata. Abbiamo iniziato a fare il nostro gioco, ci siamo fermati solo, appunto, come detto, una partita nelle ultime 4, più per demeriti nostri, forse per meriti degli avversari, perché comunque secondo me possiamo battere chiunque e quindi niente, questo è il calcio che possiamo fare e lo stiamo dimostrando.